Oh, San Sebastien! Buongiorno, San! Come va? Tutto bene? Occhio che c'è sicuramente l'amiche... Oh, oh! Sparano con la mailma melmosa, ok? Il marmellatone da sti pizzi. Fammi un po' dare un'occhiata, ragazzi. Lo sapete oggi che giorno è? Sì. Oh, oh, eccoli, eccoli, eccoli. Sì, sì, proprio quel DM... Eh, io vado, io vado. Io vado come un ukulele pazzo. Occhio che arriva... Ok. Sì, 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 va bene, va bene, fai dare tra di voi, ragazzi. Fuori uno. No, è mezzo morto. Io vado a quest'altro. Oh mio Dio, ok. Noccato uno. Non dato. Il fermo e scappa. Vieni qui. Ehi, ragazzi. Ma è qui la festa. Arrivederci a uno, grazie, grazie mille. Un saluto agli ultimi iscritti e iscriviti ora per essere salutato nel prossimo video. Il problemino destitizzi è che non ho idea... Oh, wow, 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 squalo, stai tranquillo. Non ho idea di dove siano gli amici, però noi li killiamo così per non sapere leggere e scrivere. Quello c'ha una bordata di loot. Quasi, quasi il marmellatore pazzo me lo prendo, però preferisco... No, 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 prendiamo il marmellatore, dai. Prendiamo il marmellatore se troviamo un vero cecchino. Utilizziamo un vero cecchino. Oh, oh, eccolo l'amico, eccolo l'amico. Sì, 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 sì. Vai nell'acqua, Cricetino. Ah, Cricetino. Oh, salve, bravo, sì. Proprio quel... Oh, mio, sì. Ma che bello io, Cricetino. Quanto me plasano ste killette belle furbette. Fermo, Shark, non ci provare. Quello è il mio loot, ok? Bravo, Shark, vattene, vattene via. Mamma mia, questo c'è la tristezza. Classico loot da pinnacoli pendenti. Vediamo se riusciamo a beccare gli amici di quegli altri, però. Abbiamo preso la taglia di questi bei ragazzi. Mi sa che hanno rebuttato proprio adesso da una delle parti. Dovrebbero stare... Anzi, fermi, fermi, fermi. Mi è venuta... Ok, lupo, questo è goloso, questo è goliardico. Stanno sparando proprio qua davanti. Andiamoci a impic... No, stanno sparando laggiù, cavolo. Dove è la mongolfiera? Ci serve, sì, uno switch violento di macchina. Dovrei... Ok, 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 proprio dove è il van della rigenerazione. Avevo sentito un reboot matto, in effetti. Ci mettiamo qua sopra come dei piccioni ad osservarli fermi immobili. Vediamo se riusciamo... Ah, ok. Oh, oh, ai, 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 ai. Ok, grazie di questo benvenuto, ragazzi. Grazie, grazie mille. Ok, continuano a spararmi? No, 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 no. Non possiamo inventarci nulla del genere. Se c'hiamo un bel... Oh, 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 oh. C'è ancora a prendere? Ma questi sono dei massi scatenati, ok? Pazzi furiosi? Fermi. Ci dobbiamo inventare un contraattacco, però? Noi possiamo lasciare... Oh, vogliono distruggere. Ok, arrivano entrambi Uno qui, ok, aiaiaiaiaia Ok, l'ho sentito, ammetto di averlo sentito Compre, vai Come faccio a salire? Oh, salve Non mi venite a killare, ok, scappa, scappa, scappa Scappa, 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 scappa Questi stanno a duemila, ma porca la miseria Ok, uno va sicuramente Vediamo che diavolo combina, occhio perché Potremmo fare un impiccio, io non so se noi ci mettiamo Qui che diavolo succede Non l'ho mai provato, ok Questo ci cerca, oh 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 Vieni, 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 vieni Sì, oh mio dio, l'abbiamo rotto Ti prego, killamelo, ti prego Fermi, hai volato l'altro Ok, dobbiamo prendere quest'altro ora Vieni, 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 burbacchione No, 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 no Non buona situazione questa per noi, eh Perché loro probabilmente hanno il cerchino Oh, oh, sì, let's go, let's go, let's go Io non so se noi scendiamo qua, ok Mamma mia che trick Questo allucinante, dobbiamo andare a beccare Dove abbiamo killato il nostro porcellino Che è esattamente qui C'è un altro distro da quest'altra parte Inserisci il codice R4 scone nel negozio oggetti Per far parte della gang Occhi aperti però sul tizio che abbiamo killato Intanto io due hit a questo formaggino Gliele tiro Dobbiamo stare mucio mucio attenti Perché l'amico di questo qui ha il cerchino Fermi, sentiamo Arriva sicuro, eh Da qualche parte Arca trota Mi arriva una cerchierata Oh, mi arriva un'altra cerchierata Abbiamo pochissima vita, eh Non possiamo rischiare tantissimo Non possiamo rischiare tantissimo Non so che su... Ok, è lì, è lì, è lì, è lì, è lì Ok, è molto molto buono Fermi, signori, eh Perché il nostro pulcino pio è ancora a mollo nell'acqua Siamo in una situazione uber disperata noi In balia delle onde, in balia di tutti quanti Oh, ma l'amico non ci va a pre... Ok, eccolo lì Eccolo lì Spero che sia lui Visto o stravisto Ma noi possiamo sparare Occhio, sparano col cerchino da questa casa Oh, ok Taglia eliminata Dove va? Fermi, ma era questo? Oh, motoscafo? Oh mio Dio, quanta gente Senti... Ah no, è lui il verme È lui il verme Sparate gli ragazzi Sparate al verme Ok, ha preso sicuro Ora, ok, ok, ok Distruggiamolo, distruggiamolo Vi prego, alleghiamoci insieme Ragazzi Ma porca la miseria Questo uno più scatto dell'altro Sì, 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 sì Che lo facciamo saltare Io ho solamente due colpi No, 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 no Corri e vai, corri e vai Corri e vai Alla ricerca di colpi matti Ho visto quella chest esotica A nobileppo Ho visto male Avremo bisogno anche di vita Dire il vero Apri, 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 apri Oh, no, no, no La tristezza no Però ragazzi, eh Va bene tutto Ma la tristezza no Fammi vedere qua Un po' qui, ok Colpi del pump che Oh, cavolo Oh, cavolo di un cavolo Oh, cavolo di un cavolo Oh, cavolo Oh, oh, belli, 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 belli Quelli si sono affogati da soli Occhio, signori Cecchino E però non prendo Hanno No, no, fermi, fermi Sento una marea di sound Ce ne dobbiamo andare Absolutissimente da qui Più che altro Troviamo dei colpi d'assalto Vi prego, datemeli Oh, no, no, no Sparano pure qua davanti Ok Unica nostra salvezza È il cambio Non stanno sparando anche qua dietro Oh, mio zio Quanti team Siamo terrorizzati Questo è bullismo tra team Fermi Eh, colpi Colpi è chiave Noi rischiamo tantissimo A scendere Ok, scendiamo Let's go, let's go, let's go, let's go Vai, va, camion Vada, camion Occhio, signori Perché siamo Oh, guarda quello In seguito da due lumi Foraccio come scappa Oh, no, si è girato Facciamo finta di niente Perché occhio Che potrebbero morire I tizi che sono dietro di noi Quelli che hanno rigenerato E quelli che stavano fightando Sul motoscafo Noi comunque Per non sapere leggere e scrivere Ci dobbiamo andare Absolutissimamente in safe Anche se stanno continuando A sparare qua dietro I miserabili Ma noi possiamo fare Assolutissimamente niente Con 12 colpi Oh, il boschetto Delle boschettine Questo è ancora tutto da lutare Molto, molto buono Fermi, fermi, fermi Apriamo qualcosa di goloso Dammi qualcosa di golo Qualcosa di goloso Non c'è niente di goloso Vabbè, il mitraietta oro Ma preferivo qualcosa Di molto, molto più goloso Vediamo qua dentro Ok, ovviamente Tutta una serie di colpi Tranne quelli Fermi Arriva dalla macchina Oh, oh, oh Mio Dio Che angoscia Che diavolo è esce Su un airdrop Ok, andiamo all'airdrop A questo punto andiamo Uber Fermi, sparano con il cecchino Ok, sparano qui E sparano pure Dove è il diavolo di airdrop Sì, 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 sì Sì, ti prego Ti prego No, abbiamo già finito i colpi, eh Ragazzi, abbiamo già finito i colpi Altrimenti questi erano Uber morti Occhio Ci dovrebbe essere qualcuno qui No, no, no Alla ricerca dei colpi Basta fedare In realtà ce ne avevamo ancora 24 che non sono affatto male Ci dobbiamo inventare una strategia Che sia Perlomeno Vincente Vada su ora Vada Sì, su ora Mi piace Ok, non mi piace quello che abbiamo trovato dentro Però Se riusciamo a fare una chiletta matta Magari andiamo a sciagallare tutto Fermi Fermi Oh, anche qui Doppia cesto Doppia energia Signori Oh mio Dio Sì, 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 sì Dammi qualcosa di coloso Eh, questo me lo prendo Questo me lo prendo A questo punto forse utilizziamo la smarmelladina Sono arrivati dei pisti di prima Come diavolo facciamo andare là Ok Parkour violento Vada su ora Va Oh, oh, sparano Sparano, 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 sparano Sparano A noi Vai a prendermi sta chest Dimmi che ci sono dei colpi golosi Ti prego Anche qui Sì, sì, sì Ok Ti prego Damlo, oro, damlo Va bene cecchino Cecchino Va bene Ma non va benissimo A dire il vero Se riusciamo a fare qualche cecchina da matta Sarebbe il top Vediamo Oh, oh, oh C'è qualcuno qua sotto C'è qualcuno qua sotto official Ok Mega pompata Sulle Oh Te l'ho detto Mega pompata Maledetto Buonanotte Oh mio Dio Oh, oh Mi stanno bastonando Mi stanno bastonando Ma non so dove Noi rimaniamo qui che abbiamo sempre il nostro Oh, oh, porca la miseria Ok È il momento di quel cecchino È proprio il momento di quel cecchino Ma dove davvero sono i playerini E là Ragazzi Ok, l'ho visto uno Dall'altra parte Cecchino di qua Ok, fermo, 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 fermo Fermo Orca trota È solo cecchino per noi, eh Ci può aiutare solo il cecchino in queste situazioni Dis Oh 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 Eh Sì, signorina Orca trota Ma, oh, porca Fermi, signori Fenomeno, eh Fenomeno Vediamo che si inventa È ancora lì, ancora lì Live and safe, va bene Tra poco ci andiamo pure noi Oh, mi Stanno rebuttando Madonna mia Che game Surreale, signori, eh Surreale Stanno rebuttando Non so chi E non so come Noi stiamo qui in silenzio A sciagallare sto poco di shield Ehm Fermi, fermi Forse mi avranno un'idea No, hanno rebuttato di là Ok, 66 colpi Mannaggia, i colpi grandi Che ce ne abbiamo troppo pochi Ok Noi dobbiamo fare sta cosa Uno Andiamo qui Sciagalliamo Sì Due Andiamo via Via, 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 via Ok Stop Stop fuga Non ci dovrebbe essere nessuno qui Ok, signori Stop Non abbiamo sciagallato Oh, fermi Hanno killato Fermi, fermi, fermi Eh, vediamo se riusciamo a fare Quello lì col cecchino era un fenomeno, eh Quello col cecchino era un fenomeno Io qui non killo nessuno Anzi Oh Oh, macchina qua dietro Macchina qua dietro che non mi piace Ok Ehm Proviamo ad andare lassù Oh, porca Airdrop No, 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 no Airdrop sopra la nostra testa Dove diavolo è? Proprio quando ce ne siamo andati Ok Dovrebbe essere qua su Airdrop Non mi fassi scherzi Maledetto Ok Doppiaciato doppio energia qua sopra Che diavolo c'aveva? Questo me lo prendo Sì, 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 sì No, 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 no Riprendi sto pump Ok Un po' troppo fomentati all'interno di sto game Riprendi anche la vita Occhio che mi arrivano le cecchinate, eh Perché hanno visto tutti l'airdrop Dove era prima Ti prego apri Ok Bene, bene, bene Nessuna cecchinata Ma anche nessun colpo Ce ne dovremmo andare in safe da qualche parte Là sopra hanno tirato giù un masso Eh, io mi invento una roba Quello che volevo fare prima Quello che volevo fare prima Forse siamo un po' Troppo in ritardo Per farlo Ma ci proviamo lo stesso No, no, no Porca la miseriaccia Di una porca la miseriaccia Occhio Granate sulle mano Sì, sulle mani Andiamo qua sopra In silenzio In solitaria No, in realtà abbiamo anche due No, no, lo faccio Lo faccio Lo faccio Mi serve troppa roba Mi serve troppo, troppo lutto Ok, aprimi Aprimi cavote cavò Aprimi e sbrigati Sbrigati cavò No Ma che cos'è il cavo più lento della storia Vai, vai, vai Distruggi tutto, distruggi tutto Distruggi, ok Colpi, colpi, colpi Questo lo prendiamo Questo lo prendiamo Sì, colpi Mai viste quattro casse Tutte insieme di munizioni È proprio quello che ci serviva Doppio Fermi, fermi, fermi Fermi, fermi, fermi Arriva l'amico 100% eh Arriva l'amico 100% Eccolo Sì, let's go, let's go, let's go Let's go Cavolo, era il fenomeno col cecchino Era il fenomeno col cecchino Fermi, signori miei Fermi, signori miei Perché abbiamo fatto una provata eh Quindi distruggi tutto, distruggi tutto Siamo noi contro due player Occhio Questo troppa Prendiamo sto diavolo di Ok, perfetto Scildone Quasi, quasi ce lo porterai dietro 20 secondi E dobbiamo andare Però lo scildone me lo devo fare Mi devo prendere anche un pump Oh mio Dio Ma c'è il pump quello che piace a me? No, ovviamente Non c'è il pump quello che piace a me Va bene È tempo di scildone Tre scildoni Ce li potremmo prendere Sì, mi prendo tre scildoni Così per non sapere leggere e scrivere Dovremmo avere questo pump per qui Io i colpi me li prendo Pure questi altri Però preferisco i scildini Ok Siamo pronti per scendere in battaglia Io faccio una bella roba Così per non sapere leggere e scrivere Aria pressurizzata per noi E andiamo a beccare un high ground Ok Sono qui da qualche parte Hanno fatto rotolare il masso Dove diavolo sono? Oh porca la mia Ok Ok, mi hanno beccato Mi hanno beccato, sarà beccato Ok Non ci sono high ground disponibili Sono due polletti eh Sono due polletti Questo no, questo no Questo no Ma porca la miseria Ok, un andado ya Bene, bene, bene Bene, bene, bene Ok, let's go, let's go Fermi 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 Ti prego, ti prego, ti prego Ti prego Let's go